Senta, lei ritiene che si sia stabilito un legame speciale fra noi per via di quello che abbiamo passato. Beh, ogni cosa ha un senso per ciascuno di noi. Tutto accade sempre per qualche ragione. Avrebbe dovuto essere una sorpresa. Comprato lo champagne, portato l'anello. Volevo chiederti di sposarmi. Ti amo. Ti amo chi amo. Sì, ma se io non avessi mollato, nessuno di noi l'avrebbe fatto. Se non l'avessimo fatto, probabilmente non sarebbe successo niente. Se non l'avessi fatto, adesso sarei qui senza di te. Pronto? Pronto, salve. Sono Jed. Sì, quello della mongolfiera. Ecco, mi chiedevo se potevamo vederci. Lei dov'è adesso? Eh, beh, sono nel parco davanti a casa tua. Avevamo passato tutti e due quella orribile, spaventosa, spaventosa esperienza. Deve smetterla di seguirmi, comincia a diventare fastidiosa. Ma scusa, perché ti segue? Che cosa mi hai fatto? Niente, assolutamente niente. E ora, le dispiacerebbe lasciarmi in pace. Dobbiamo smetterla di vederci così. Ma che vuole? Lo sai cosa voglio? Non lo so. Io dico di sì più di quanto credi. Senti, se il problema è Claire, vedremo di risolverlo. Che cazzo è lì? Tu sei una persona splendida, ok? Joe, ma che cosa ti ho fatto? Lei non mi ha fatto a dire. Perché continui a comportarti così? Io non riesco a controllare i miei sentimenti come fai tu. Lo so che questo ti dà potere su di me. Lei è pazzo. Voglio solo aiutarti, Joe. Hai cominciato tu. Tu l'hai fatto a succedere. Dove sei? Dove sei? Sono pronto! Quando c'è la volontà, il modo si trova. Se lo sia ancora, ancora, ancora rompermi i coglioni. Dispuderlo come un cazzo di dopo di foglia. If you should ever leave me Then life would go on, believe me The world would show nothing to me God only knows what I'd be Will I be without you?